anni 90, Iraq anni 2000 con l'antica Babilonia. Ma andiamo a presentare chi oggi è qui con noi, un equipaggio dell'83esimo gruppo volo di Cervia. E partiamo allora a dire chi c'è a bordo, partendo da dietro. I primi marescialli Massimiliano D'Alessandro e Francesco Santamaria sono gli aerosoccorritori, coloro i quali vanno in acqua, coloro i quali vanno sul costone montuoso a ricercare, a soccorrere la persona. Poi abbiamo il manovratore, l'operatore di bordo, colui che fila il vericello, il luogotenente Salvatore Russo, e in cabina il secondo pilota, il capitano Gianluca Terrenzi, e al comando di questa equipe, di questa squadra che vola, il tenente colonnello Pierluigi Ruggeri. Ma ora entriamo in cabina con loro e ci facciamo rivolgere un saluto. Questo nel momento in cui l'elicottero sarà fermo e stabilizzato. Entriamo in cabina in questo istante. Buongiorno comandante, facciamo un saluto al pubblico di Jesolo. Buon pomeriggio Jesolo, Atlantica H139 del 15° stormo dell'aeronautica militare. Buon divertimento e mamma aiuto. Grazie comandante, a lei e ai suoi uomini, buon lavoro. E abbiamo sentito il Mama Aiut, il nostro saluto, contravviene al richiesta tradizionale dell'aeronautica, perché è proprio il saluto, la richiesta di aiuto, mamma aiutami tu, e questo fa il 15° stormo. Il biglietto da visita 7.200 persone salvate dall'acqua. L'81esimo è un centro che addestra gli equipaggi standardizzando tutte le procedure basate su Cervia, l'82esimo è a Trapani, l'83esimo gruppo volo è qui presente con voi oggi e viene da Cervia, l'84esimo è basato su Gioia del Colle e l'85esimo Pratica di Mare. In questo modo noi copriamo tutta la nazione. Ovunque la Forza Armata ci chiami, ovunque lo Stato ci chiede di intervenire, noi possiamo farlo grazie alle nostre macchine e anche alla ridondanza di capacità di intervento dei nostri mezzi. E quindi andiamo allora a parlare un pochettino dell'elicottero, questa macchina strana che già avete visto compiere una manovra un po' particolare per tutti i velivoli. Rispetto agli altri velivoli si ferma per aria, si ferma nel vuoto, si ferma con velocità zero, ed eccolo ancora di nuovo. Adesso sta lanciando, come diciamo noi in gergo, il secondo aerosoccorritore, quello che simulerà di essere un naufrago. Quindi avremo una riduzione della quota fino a stabilizzarla a pochi, quasi centimetri per dire, dal pelo dell'acqua. Lo vedete, punta arancione, un saluto, e in acqua ora. Lui simulerà di essere un naufrago. Viene chiuso il portellone, l'aerosoccorritore con il suo pollice ha detto è tutto ok, è una manovra particolare, decolla all'indietro o di backup. Una manovra che oggi è del tutto inutile se non a dimostrare quelle che sono le capacità volatorie dell'elicottero. Abbiamo ostacoli davanti, non possiamo traslare regolarmente, prendiamo quota, saliamo, ci allontaniamo e poi muso giù e andiamo per la direzione che sarà più indicata. E in questo momento noi siamo nel vivo della simulazione della ricerca e del soccorso. Il nostro ente di controllo ci ha assegnato una porzione di mare e ci ha detto dovete cercare una persona naufragata. Quindi avremo la sinergia di quella che è la squadra che vola. I piloti che condurranno la macchina mantenendola in sicurezza, operatore di bordo ed aerosoccorritore che dalle loro bolle, delle vere e proprie bolle che sporgono dai lati dell'elicottero, controllano e cercano qualsiasi segno di vita. Il segno di vita si manifesta ora, accende una fumata, è un segno di vita fortunato perché è una particolarità, un accessorio che normalmente un naufrago civile non ha. E con questa fumata la prima indicazione che dà è la posizione, dove sono? Qui, sono qui. La seconda e la terza sono intensità e direzione del vento. L'elicottero è una macchina strana, ha bisogno di un rotore principale, quello che gira sopra la fusoliera, e il vento è componente fondamentale per poter stare a bordo. Ed ora entriamo in cabina con la radioguida in questo momento. Sì, ancora per 90, siamo allineati, ancora 80, 60. Ancora 50 da percorrere, avanti così ancora per 30, ancora 20, ancora avanti di 15, 10, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, siamo sulla verticale del punto, mando fuori l'aerosoccorritore.
Siamo sulla verticale, significa che la radioguida, cioè quella serie di distanze che avete sentito enunciare da Salvatore indirizzata ai piloti, li ha portati esattamente sul punto in cui calare l'aerosoccorritore che fisicamente sarà colui il quale, una volta entrato in acqua, si occuperà della salute del naufrago per poi vincolarlo a sé e portarlo in salvo. Dicevo, con il quale si sincera della condizione di salute. Oggi è mare, può essere bosco, costone roccioso, montagna. Qualsiasi campo può vedere l'elicottero dell'aeronautica militare intervenire e portare la salvezza. Una volta in acqua, dicevo, si vincoleranno assieme, sarà la cosiddetta praga doppia, entrambi uniti in questo abbraccio verso la salvezza che li porterà all'elicottero. In questo momento vedete che lentamente sta richiamando il cavo, portandolo sotto l'elicottero. Una volta sulla verticale, ecco che salgono Massimiliano e Francesco in questo abbraccio verso la salvezza, e l'elicottero, l'equipaggio manterrà questa posizione, verrà costantemente fornita da Salvatore. Ora voi non lo sentite, ma è ciò che avviene. Salvatore sta informando i piloti della distanza che lentamente diminuisce tra il personale da recuperare e lo scafo, e finché il personale non sarà dentro seduto con le cinture di sicurezza allacciate, l'elicottero da lì non si muove. Condizioni di massima sicurezza, non si deve diventare un qualcosa da soccorrere, il soccorritore deve soccorrere, chiudere il portellone e lentamente con il muso verso di noi, con la prua verso il pubblico, l'elicottero va perdendo lentamente quota. Perché? Per dare possibilità di apprezzare meglio quella che è un'altra particolarità del volo dell'elicottero, cioè il decollo spiralato. Immaginiamoci una scala a chiocciola, quindi noi ruotiamo di 360 gradi, lo vedete, teniamo sotto controllo quelli che possono essere gli ostacoli che ci impedivano, come dicevo prima, l'involo tradizionale, ma nello stesso tempo prendiamo quota, saliamo verso il cielo. Una volta che gli ostacoli saranno separati, superati, verrà dichiarato dai membri dell'equipaggio 360 gradi di libertà, muso basso, e si procede verso la nuova rotta. Ora, tutto questo come avviene? Avviene grazie alla macchina, la H139, che è un prodotto italiano, costruito dalla ditta Augusta, ora si chiama Leonardo, sono sempre loro. Ci hanno fornito una macchina con la capacità di volare in qualsiasi condizione di tempo, di giorno e di notte, strumentazioni avanzate, ma non solo. Di notte un ulteriore accorgimento, un sistema chiamato FLIR, proprietario dell'elicottero, che intensifica la luce lunare o stellare, e degli occhiali speciali, occhiali per visione notturna, dall'inglese Night Vision Go, un termine molto altisonante. In realtà non è altro che uno strumento che riesce a catturare la luce residua delle stelle e della luna e permette all'equipaggio una visione notturna come se fosse di giorno. Questa è una delle tante peculiarità sia dell'elicottero sia proprio della macchina stessa nello specifico, questo prodotto italiano. E adesso ci godiamo questo passaggio. Immaginiamo che l'elicottero stia venendo verso di noi, abbiamo bisogno di essere soccorsi e la prima cosa che noi andremo a percepire sarà una sensazione uditiva, un suono dolce, piacevole nel momento in cui abbiamo bisogno. Ed è questo rumore che a breve sentirete con maggiore intensità quando solleverà su il muso. Questo è il flappeggio di un elicottero, quel suono che la persona che ha bisogno di essere salvata vuole sentire e sente, perché l'aeronautica militare, il 15° stormo, ci sono. E l'occhio più esperto di quelli presenti, vari fotografi, vedo molti obiettivi, teleobiettivi giganteschi, avrà sicuramente notato che sotto il ventre c'è tutta una serie di antenne, una serie di protuberanze. Queste non sono altro che le antenne che servono le strumentazioni di bordo di cui vi parlavo prima, che permettono il volo ad ogni condizione. Però ci manca un ulteriore dettaglio: noi abbiamo bisogno di potenza per poter fare questo, e la potenza di cui disponiamo si misura in cavalli, perché dalla prima epoca industriale il cavallo è stato preso come unità di misura. Un cavallo solleva un peso di 75 kg all'altezza di 1 metro. Qui di cavalli, bambini, ce ne sono 3.000, sono nascosti, non li vedete, sono un po' rumorosi, ma hanno voglia di muovere questa macchina e portare l'aeronautica militare, gli equipaggi del 15° stormo ovunque sia richiesto intervenire. E questo, altra particolarità dell'H139 e dell'elicottero,
poter traslare lateralmente. Sentite anche la sirena, perché è dotato di un altoparlante che permette la comunicazione. Il saluto era degli aerosoccorritori di Francesco e Massimiliano, che erano sporti e portelloni visibili nelle loro mute arancioni, e questo è un po' il saluto che il 15° stormo con l'aeronautica militare vuole rivolgere al pubblico di Jesolo.